L'ideologia ha vinto sul diritto al riconoscimento dello stato giuridico dei bambini nati da coppie omogenitoriali. Maggioranza compatta nell'emiciclo di Palazzo Rosso contro la mozione presentata dai gruppi di opposizione con la quale si chiedeva al sindaco di trascrivere entrambi i nomi dei genitori nelle registrazioni anagrafiche di figli di coppie omogenitoriali e al Consiglio Comunale di sollecitare unitariamente il Parlamento a legiferare in materia di stato giuridico di questi bambini in nome della tutela dell'interesse del minore. 18-12 l'esito della votazione e a nulla sono valsi i tentativi di convincere i consiglieri di destra e centrodestra al discernimento. Non torniamo al Medioevo, ragazzi, davvero. Se fossimo un consiglio comunale di 32 ragazzi tra i 17 e i 21 anni, usciremmo da qui all'unanimità assoluta. L'ultima parola definitiva l'ha avuta il sindaco Oscar De Pellegrin. Io credo che la linea che è stata messa qui, rispettando quello che la legge permette di fare, non è negare un diritto a nessuno. Quindi noi siamo per rimanere nella legalità, nel rispetto della legge. Legge che nella fattispecie non esiste perché in materia c'è un vuoto legislativo. C'è al contrario una circolare inviata ai prefetti dal ministro Piantedosi sulla scorta di una sentenza della Corte di Cassazione con la quale si impone ai sindaci di interrompere le registrazioni degli atti di nascita dei figli nati da coppie omogenitoriali, che è quanto fece nell'ultimo mandato l'ex sindaco Jacopo Massaro, ma il suo atto ora è stato impugnato dalla Procura di Belluno. Io mi sono assunto la responsabilità di effettuare comunque quella trascrizione, quella registrazione. Mi auguro che rispetto all'impugnazione effettuata dal procuratore, sicuramente comprensibile naturalmente da parte del procuratore, che peraltro ha espresso anche alcune considerazioni che io condivido assolutamente, ecco, mi auguro che ci sia da parte del Comune l'intenzione di resistere in giudizio.